this cinematic l'ho aspettato 5 mesi per vederla e se è naity il mare da solo vabbè andrei a dargli una mano Guarda come il conto è figo Quello, lo rinnova Vuoi giocare, barchetta? Signora, quella è una gran fredda Nuovo stile della Renegade Sarà un pack? Ah Ah, meno, quindi mi hanno fatto vedere che ci sono i bambini che giocano con l'acqua Tipo all'acqua splash, ok Dove compro il pass? Fatemi vedere il pass prima Ok, carina Aia ragazzi Aia ragazzi Questa è la mamma degli haters Questa sarà sicuramente figa un cu Zaino, vabbè, brutto Carina Niente di che Bel colore Questa è Aquaman, giusto? No È un fake Aquaman Se è così piccola anche in game è figo Belli ma troppo piccoli No, aspetta, wait, what? Ah, ok Figata sta roba Quindi mi danno la possibilità di scegliere se mettere i doppi picconi O se mettere un singolo piccone Oh, c***o Oh, c***o Ma c'è anche l'elmetto? Questa è bellissima Ma quella dopo Quella dopo questa è bellissima Questa Questa è figa in c***o con gli occhiali Bella la mimetica Ma è un paracadute, eh? Ah, è tipo un ombrellino ma con l'aquila sopra Tipo il fa... Fighissimo No, vabbè, questa è una genialata Non mi piaccia Un sacco di doppi armi questa volta Non so se è stata una buona scelta mettere così tante doppi armi Perché io ho sempre notato che le doppi armi non le usa quasi nessuno Figo Madonna, questo background è bellissimo Questo come logo sarebbe fighissimo Non mi piace per niente Cioè, il fatto che mi hai messo una skin livello 80 Così Non... Bruttissimo Figo Molto bello Mol... Madonna di Dio Ok Fa che sia una femmina Porca p***a Ragazzi Aia ragazzi Aia ragazzi No, no, questa persona no Quella dopo Quella dopo Quella dopo Porca puzzola Ah, c'è pure la mimetica Vabbè, bella in c***a Cioè, non devo neanche stare a dirvi niente Questa però è maschile sicuro No, non potevano mettere un'altra donna Guarda che bello Immaginatevi, immaginatevi lei donna La grandezza di questo meteorite È la stessa grandezza delle Degli strozzi che c***o è il mio gatto Ah, io non l'ho vista ancora La livello 60 Questo è Pathfinder di Apex Ma questo è Pathfinder P***a Ah, questa è la lobby Non l'avevo vista E io devo comprare il pasto Tu non lo prendi? No, tu immagino di no Io no Fammi lo comprare a me Ah, ho visto come è Fatal Non ho preso il pompo Oh, bene, ho preso il trattito No, dai, questo è il pompo Io non ho armi Vieni, Barca, vatti questo Io pure il tuo abba Adesso Fai due caccia Dammi la mano, dammi la mano Il P90 ci sta Ho il P90 di nuovo Vieni qua È una granata, una granata anche Ero la prima dei reali 48 in testa Oh, m***a Un po' dog shit il tattico Mi sa allora Ok Sto arrivando Mamma mia È strano il tattico Questa sono Qui sono delle mele Ah, mangio pure delle frutte Ora Ora Il caccia Oddio Una banana che volava Erano quattro banane Il caccia No way No way, diad No way Barca, c'è uno spalo Eh sì E posso pure ammazzarlo Ma dici che attacca? Uè, bella ho Oh Ma non ti decidi danno Ah, ma la vita Chissà che mi dà Vabbè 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 No Non è Non Guarda Non ho finita Io ti aiuta? Non posso aiutarti E perché Prego Che va davvero la tua amica di estetica Guarda È oro tipo ora Io mi sa che la Thompson è Nerfata Perché vedo che fa meno danni Non esce quello Ah ma la safe con l'acqua non c'è più Ma infatti non c'è Perché sarebbe l'acqua che si è schiantata Ma mi esce il paraguardo di base A me no ma stai scherzando Se mi butto non muoio Cazzo mi stavo grattando l'occhio Ho fatto malissimo questo col pompa nuovo Che pompa scusami Ah blu Ma non spara neanche sto pompa Troppo morto Ma non spara con un colpo Cioè non spara con un colpo Quanto splash ha? Quanto splash ha? Se vuoi un tappo così no C'è la viola sopra eh C'è questa pompa viola sopra Ma ti riesco aspetta Cioè io preferisco il tappo No ma sto parlando del rampino io Ah che cosa? Non puoi più salire e buildale Perché li abbia paracadute Capito? Oh Tutti con le gala nemmo stanno Ah si deve tirare le splash No ma è arrivata da kill Wella Sì On O guarda quanto prenderò ma prenderò tantissimo ti giuro mamma mia quanto prenderò ragazzi tg codice che l'ho regolato comunque ragazzi a parte tutto visto che non ve l'ho detto visto che oggi è la nuova season e ci sta il nuovo pass e tutto quanto riguardatevi ragazzi di inserire il codice che l'ho messo nello shop e ricordate soprattutto di taggarmi su instagram perché mentre che sono in live nel momento in cui mi arrivano le stories io vi condivido durante la live quindi taggatemi tutti quanti in massa raga e scrivetemelo anche in chat così almeno mi rendo conto e vi condivido la stories direttamente mentre che sono in live c'è un nuovo ombrellino aspetta sono attimo uscita io a vedere l'ombrellino barchetta figo ma questo è quello della vincita chat si si mi serve si ti dà l'ombrellino della vittoria ah beh super minimal ci sta però voglio la skin grazie a tutti grazie a tutti